Buongiorno a tutti, benvenuti a questa nuova live di Reni Retro, terzo episodio di questa serie di 6 episodi totali dedicati a quest'opera fatta dall'amico Giuseppe per edicola8bit.com, dedicata appunto alle riviste degli anni 80 e primissimi anni 90, diciamo, chiamati Special Program. Ok, un attimo solo che vado a regolare un po' i volumi perché sennò ho dei ritorni. Ok, vediamo, siamo in live ovunque, chiudiamo un po' di finestre. Ok, allora buongiorno a tutti, oggi è 11 gennaio 2023, sono le 10:03 di mattina. Qui a Roma il tempo è un po' nuvoloso, ma non è male, fa freddo. Stamattina quando sono uscito era un solo grado. Ho trovato anche il ghiaccio sulla macchina, quindi diciamo sì, questo inverno comincia a farsi sentire, diciamoci la verità. Allora, noi già l'altro ieri, lunedì, abbiamo visto il volume 1, quindi già abbiamo visto questo tomo di quasi 600 pagine qui erano circa 600 pagine, vediamo un po', sì, circa 600 pagine, quindi volume 1 tutto a colori, l'abbiamo già bello che sfogliato, lo mettiamo qui. Abbiamo sfogliato anche il volume 2, eccolo qui. Guardate, questo è il volume 2, altre 600 pagine circa, vediamo un po', vediamo, sì, 1200, quindi altre quasi 600 pagine più o meno, guardate, questo l'abbiamo sfogliato ieri, l'abbiamo visto ieri, bellissimo, ok. Oggi, ovviamente, sequenzialmente ci andiamo a vedere volume 3 Special Program, ok? Allora diciamo qualcosa di più prima di andare a sfogliare e a vedere. Guardate, questa volta qui è tutta colorata, se uno lo vede più di così, non so se la telecamera riesce a rendere, tutta strisce colorate, mentre gli altri non sono così. Questo è tutta strisce colorate perché ci sono le pagine, poi lo vedremo, ve lo faccio vedere, ci sono le pagine, vedete che sono tutte, hanno i bordi proprio tutti colorati e quindi questo dà questo effetto tutto colorato. Ripeto, questa è un'opera che potete acquistare, ci sono in descrizione tutti i link per poter contattare Edicola 8bit, Giuseppe o su eBay, quindi potete ancora acquistarla, ce ne sono ancora qualche lotto, ovviamente vengono venduti tutti e 6 i volumi tutti insieme perché altrimenti non sarebbe un'opera completa. Questi vanno acquistati tutti e 6 insieme per avere tutti i numeri che sono usciti in edicola di Special Program, ok? Allora, diciamo qualche altra cosa su Special Program. Special Program era una rivista che usciva negli anni 80 su cassetta, diciamo comprendeva dei giochi che all'epoca uscivano, diciamo venivano fatti proprio per Commodore 64, Sinclair e ZX Spectrum. E ciao Giuseppe, benvenuto. Sì, 604 pagine per ogni volume, perché poi ci sono anche queste, io l'ho detto così perché queste non sono numerate. Allora, queste che vedete qui sono le da mettere dentro le custodie di plastica delle cassette, ok? Allora, alcune di queste copertine erano mancanti, non si trovavano o addirittura mi sa mai pubblicate, e Giuseppe che cosa ha fatto? Le ha prese e le ha ricreate da zero, ok? In modo che chi ha i nastri, i nastri originali di Special Program può tranquillamente rifare queste copertine, magari
usare queste che non sono assolutamente scritte, perché poi queste qua, come vedete, ve le faccio vedere, qui ci andava scritto il nome del proprietario della cassetta, i giri dei giochi, vedete, quindi queste erano soggette a essere scritte, quindi diciamo che avere invece queste qua, tra virgolette, passatemi il termine, vergini, originali, come comparivano sulle riviste, quindi senza scritta, senza niente, può essere un valore aggiunto della propria collezione di special program, ok? Quindi lui ha diciamo messo su quest'opera enorme anche tutte le copertine delle cassette, ok? Basta andare a tagliare lungo i bordi e piegare lungo le parti tratteggiate, e qua si può mettere poi sulla custodia della cassetta. Per capirci, ma questa vi faccio vedere, ce l'ho qui da un po', è una cassetta audio, però quella sarebbe, per farvi capire, viene esattamente così, ok? Da una parte ovviamente è bianca, dall'altra c'è scritto Special Program, il numero, e da questa parte qui ci sono tutti i giri, tutte le informazioni, questa cassetta e lo dovete mettere dentro a questa custodia, ok? Dentro la custodia delle audiocassette, della cassetta di Special Program, insomma. Quindi stavo dicendo, Special Program usciva in edicola insieme a tante altre riviste, era un mensile, un mensile. Per chi si chiede, ma Special Program che cadenza c'aveva, ogni quanto tempo usciva, era mensile, così come tante altre riviste che uscivano all'epoca contenenti dei giochi per Commodore 64. All'epoca c'era VIC-20, c'era il 128, già era un po', si era un po' diffuso, ce n'erano diversi di computer, anche se i più diffusi ovviamente erano il Commodore 64 e il Sinclair ZX Spectrum. Dalla 15 alla 92 che sono aggiunte da ritagliare senza rovinare la rivista principale. Dalla 1 alla 14 non sono uscite su Special Program. Lo so, infatti, l'ho detto che non erano proprio uscite dalla rivista, io me lo ricordavo. Allora, la rivista ovviamente si presentava con due lati, lato A Commodore 64, lato B Spectrum 48K, ok? Quindi dicevamo che in quest'epoca si stava sviluppando il floppy, però molti avevano anche solo il datasette, e quindi che cosa si erano inventati? Il fast loading biturbo. Ieri già vi ho spiegato che cosa era questo fast loading biturbo, non era altro che un antenato del WinZip, non faceva altro che comprimere i dati e quindi registrarli in un tempo minore sulla cassetta, e quindi li andava a caricare in un tempo minore. A proposito di questo, ieri abbiamo visto per la rubrica che c'era su ogni volumetto, questa rubrica qui mi riferisco, vendo, compro, cerco, trovo, ok? Questa, come vi ho detto, era l'albore della pirateria informatica, ma pirateria nel senso pure di scambio di giochi sui banchi di scuola soprattutto, o la domenica a Porta Portese. Diciamo c'era uno scambio di tutte queste, sia cassette e sia dischetti, perché anche i floppy noi ce li scambiavamo tranquillamente. Le cassette come si copiavano? Le cassette, noi abbiamo visto che le cassette di Special Program venivano caricate da delle unità tipo queste, che adesso vi faccio vedere, così tagliamo la testa al toro, torniamo un po' indietro nel tempo. Questo è un registratore compatibile con Commodore VIC-20 e Commodore 64, si vede dalla presa. Allora, come vi ho detto, il Commodore VIC-20 ed il Commodore 64, Commodore VIC-20 e Commodore 64 comandavano il registratore in toto, quindi comandavano anche l'avvio, levavano l'alimentazione quando arrivava ai giri corretti. Vedete, qui c'è un contagiri, quel contagiri è basilare perché praticamente permetteva di andare a caricare il terzo o il quarto gioco del nastro andando semplicemente a posizionare il contagiri. Perché
su Special Program non ce l'avevano messi loro i giri e ti davano a te l'opportunità di scriverli a mano, perché ovviamente ogni singolo registratore aveva i propri giri, ok? Perché questi non era un contatore di tempo, ma un contatore di giri del nastro. Però questi giri erano diversi con questo modello di registratore qui, di dataset, erano diversi col dataset Commodore. Lo stesso dataset Commodore tra un modello e l'altro magari aveva i giri leggermente sfalsati, anche di 1 o 2 giri, non era tanto, però faceva la differenza, perché lo spazio tra la registrazione di un gioco e quello successivo, se tu sbagliavi a metterlo di 2 giri, poi non faceva il found, perché non iniziava correttamente il caricamento del gioco. Ok? Allora, come si copiavano le cassette all'epoca? Chi non aveva la doppia piazza di registrazione e neanche sapeva che si poteva usare un semplice stereo a doppia piastra, utilizzava delle interfacce tipo questa. Guardate, questa è la mia originale dell'epoca, questa mi pare che è dell'83-84, ma no, forse dopo, però è originale dell'epoca. Allora, guardate, c'era la possibilità, questa parte qui andava attaccata al Commodore 64, ok? O al VIC-20 pure, la presa era la stessa. E poi si attaccavano due datasette, vedete? Si attaccavano due dataset, uno da una parte e uno dall'altra, uno rec e uno play, ok? Poi ovviamente questo aveva un lato che andava in play, dove tu andavi a caricare il gioco, l'altro lato andava in rec, dove tu andavi a registrare il gioco, e questo andava attaccato al Commodore 64. Questa procedura ovviamente richiedeva il fatto di dover caricare per forza il gioco, ok? Anche perché sennò il registratore sul Commodore 64 non girava, e quindi questo causava dispendio di tempo enorme, perché tu andavi a caricare il gioco, premevi play da una parte e rec play dall'altra, e quello veniva registrato, ok? Poi passavi al gioco successivo, spegnevi, accendevi il 64, play, rec play, fino a che non veniva caricato, e ovviamente così avevi la sicurezza che, diciamo, la copia veniva correttamente, perché se caricava correttamente il gioco la copia veniva corretta. Se invece il gioco andava in load error perché magari l'azimut era disallineata, anche la copia veniva male, ok? Quindi diciamo che caricare il gioco contemporaneamente alla registrazione era pure una sorta di verifica che la copia venisse bene, ok? Adesso cominciamo, visto che abbiamo fatto questa introduzione, cominciamo a vedere la rivista, il volume 3, ok? Ovviamente eccoci qua con l'indice, sempre fatto allo stesso modo, vedete, con le righe di caricamento sul bordo, proprio come succedeva sul Commodore 64. Allora, io mi rialzo, anche se mi taglia un po', perché allora, guardate la qualità, anche in questo caso, anche in questo volume 3 la carta è sempre la stessa, di ottima qualità, la stampa è di ottima qualità, vedete, non presenta una imperfezione sfogliandola, niente, proprio perfetta, vedete, tutte le stampe, tutte fatte bene, di tutti i giochi, di tutti i volumetti che spiegavano appunto il gioco Colorado Joe. Guardate. Allora, andiamo avanti, che così parliamo. Ecco, qua parla di nuovo di Hulk, già l'avevamo visto nell'altro volumetto. Libri, libretti e libroni. Commodore 64, guida di riferimento per il programmatore. Qui hanno usato anche Pico de Paperis, vedete, 43 One Year After, Spy vs Spy. Allora, in questi anni poi più andiamo avanti, quindi questo è già il volume 3, quindi stiamo andando avanti negli anni,
cominciano ad arrivare gli anni 90, continuano ad uscire, il Commodore 128 comincia a prendere piede, comincia ad uscire l'Amiga 1000, l'Amiga 500, contemporaneamente a queste riviste su cassetta cominciano a uscire le prime riviste su floppy, cominciano su floppy per Commodore 64, quindi sempre 5 pollici e un quarto. Poi cominciarono a uscire anche le riviste, diciamo, dedicate al Commodore Amiga, come The Game Machine. Ok, contemporaneamente a questa usciva anche Zap, che andava ad analizzare e a recensire tutti i vari giochi. Quindi diciamo c'è un'evoluzione, bisogna vedere tutta l'evoluzione che c'è stata durante l'uscita di questa collana, ok? Quindi, e questi andiamo avanti, facevano sempre le copertine, ovviamente cambiavano i giochi, la copertina era sempre quella, ed è proprio questa cosa di mantenere costanti le copertine che a noi poi ci è rimasta impressa questa cosa. Quindi guardate, Jump Bump, comunque se vedete qui ogni numero sono 18 giochi, tra i 18 e i 20 giochi, vedete qua sono 20 in questo caso a seconda della grandezza dei giochi, quindi 10 Commodore 64 e 10 CBM Sinclair Spectrum 48K. Ne sono usciti tantissimi di giochi per Commodore 64, ma proprio tanti. E quindi vedete qui sono riportati delle spiegazioni molto semplificate, ovviamente, del gioco, una spiegazione e come si giocava: joystick in porta 1, fuoco, inizio gioco, armi Amen, vedete, oh guardate, Mario Bros, comincia a farsi vedere Mario Bros, quindi parliamo di Mario Bros. Ovviamente guardate, io voglio puntare diciamo l'attenzione sulla qualità sia della stampa che della pulizia di queste scansioni, cioè veramente guardate Indiana Jones, guardate il giallo, cioè io non lo so se la mia telecamera riesce a rendere così bene come lo vedo io di persona, ma questo Indiana Jones, il giallo è giallo uniforme, non c'è un'imperfezione, non c'è una macchiolina, non c'è niente, è perfetto. Quindi la stampa di quest'opera, guardate com'è perfetta, guardate. Vedete, il giallo e pure tutte le stampe qui dentro, tutte perfette, ovviamente, essendo pulito la stampa. Guardate come si legge bene, come è chiaro il carattere. Vedete? Valerio Nono. Ecco, a questa distanza qua la mette a fuoco, la telecamera riesce a mettere a fuoco. Siamo a pagina 1203. Wow. Allora, vedete pure questo col verde. Qui sta tutta l'opera di restauro di ogni singola pagina, capito? E vedete pure qui, guardate. Ecco qua ancora non mette a fuoco, ecco qua sta a fuoco, via. Oh, in edicola c'erano i Magnifici 7, numero 29, in edicola il 2 dicembre, e già in edicola Special Program, quindi numero 38, in edicola il 2 dicembre. Oh, qui fa la sua comparsa anche Barbarian. Ah, Hit Parade era un'altra rivista, vedete, 30 giochi, fast loading biturbo per Commodore 64, perché poi non c'erano solo queste, pure Hit Parade, si facevano pubblicità, poi alla fine l'editore era sempre quello. E queste sono sempre le solite rubriche vendo, compro, cerco, trovo, che c'erano su ogni singolo numero. Io, come vi ho detto, poi non so se ce la farò mai a leggere, anche perché aumentavano di numero in numero, vedete come è scritto fitto, aumentavano di numero in numero le persone che vendevano, scambiavano giochi o anche l'hardware,
perché c'era anche gente che ne so che aveva il dataset, si era comprata il disk drive e magari si voleva vendere il dataset, e qua ci sono anche quelli che vendono, magari gente che aveva il Sinclair e voleva venderlo per comprare il 64, c'era un po' di tutto qua, vendo, compro, cerco, trovo, era una rubrica bellissima, però aumentavano gli annunci, non so se ce la farò a reggerli tutti per trovare il mio, perché il mio sicuramente c'è qua in mezzo, ma è veramente un'impresa titanica. Vedete pure questo, c'è la custodia della cassetta e poi altri 20 giochi, vedete? Guardate pure, questa è la copertina non c'è un'imperfezione, tutte le immagini perfette, cioè veramente da applauso il lavoro che è stato fatto. Allora, sulla cassetta la toala B, Winter Bob, Bimo, Ghost, Tecnocalcio, guardate, uguale a FIFA 2023 questo è, FIFA 2023 su Commodore 64. Vabbè che se una volta tornavamo a casa, cioè andavamo a scuola, oh io ho FIFA 2023 per Commodore 64, ci credevamo, ovviamente. Guardate il tennis, cioè alla fine ha fatto la storia anche questa rivista. Guardate che spettacolo. Sarebbe da fare un film come hanno fatto il film su Mixed by Harry per quanto riguarda la musica. Harry è stato un altro grandissimo, chiamiamolo tra virgolette pirata, ma non era un pirata Harry, insomma, vabbè. Vendeva cassette audio in tutta Napoli, e da Napoli queste cassette poi facevano il giro d'Italia, e hanno fatto addirittura un film su di lui. Bisognerebbe fare un film proprio su quelli che hanno partecipato e hanno realizzato tutte queste riviste, anche perché poi i nomi, se andiamo a vedere, sono sempre quelli, ok? Guardate. Ovviamente la grafica dei giochi era quella che c'era a disposizione all'epoca, cioè non era chissà che grafica spettacolare, però vedere che i programmatori si dannavano per sfruttare ogni singolo bit della macchina per darci dei giochi e dei prodotti sempre migliori, è solo da ammirare, insomma. Guardate che giochi, guardate che ovviamente, come ho già detto, la grafica e il sonoro dei giochi tra Commodore 64 e Spectrum era molto diversa, diciamo che il Commodore 64 aveva un grafico e sonoro superiori a quelli dello Spectrum. Non solo, ma pure lo Spectrum non disponeva del joystick uguale a quello del Commodore 64, cioè aveva dei joystick attaccati con un'interfaccia, quindi diciamo che la giocabilità un po' ne risentiva, ma questo non ha impedito ai programmatori di far uscire centinaia e centinaia di giochi anche per lo Spectrum, perché alla fine lo Spectrum era anche piccolino, era quello con i tasti di gomma, si poteva mettere in un cassetto, quando ti serviva lo attaccavi, erano tre cavetti, quindi si poteva attaccare benissimo, ed era comodo proprio per questo. Era una cosa molto piccola, discreta, si metteva in un cassettino, poi lo tiravi fuori, attaccavi l'alimentatore, l'antenna e il joystick. Poi se volevi il registratore con i due cavetti mic e air, che era la cuffia, e avevi fatto, cioè c'avevi il tuo computerino per giocare. Poi finito di giocare staccavi questi quattro cavetti e lo riponevi. Era comodo da questo punto di vista lo Spectrum, assolutamente. Però di contro, come ho già detto, il basic dello Spectrum era di parecchio superiore al basic del Commodore 64. Io vi sto facendo vedere delle pagine un po' a caso, non ve l'ho fatte vedere tutte già queste pagine, ma io per farvi vedere la qualità di stampa, guardate pure questo è un disegno, guardate che bello. Destructo. Come funziona Videotel e Televideo. Vedete, allora io
era un grande fruitore, vabbè, dopo divenni del Videotel con l'adattatore telematico per Commodore 64 che andava sulla porta delle cartucce. Lì, allora, ho visto, prendiamo ad esempio Videotel qua e Televideo. Allora, il Videotel ce l'aveva la SIP, ok? Ed era un servizio telematico, una specie di BBS dove ci stavano delle informazioni. Per accedere a questo servizio ovviamente serviva l'adattatore telematico, qui sicuramente ne parlerà. Vabbè, Televideo Rai, non so se parla di Videotel, qui parla di televideo, ecco, Videotel. Le caratteristiche dei Videotel sono del tutto diverse e devono essere ricondotte alla sua caratteristica di servizio che viene fornito tramite la rete telefonica. Videotel è quindi in esclusiva competenza SIP, come vi ho detto. Vediamo subito quali sono i suoi limiti. Intanto non è gratuito. Per usufruire del Videotel occorre pagare un canone di abbonamento che si somma al canone telefonico fisso e gli scatti per la comunicazione col Videotel. Secondo luogo, durante la consultazione del Videotel si resta staccati telefonicamente se si dispone di una sola linea, vabbè, ovviamente. Comunque, il Videotel serviva l'adattatore telematico. Con l'adattatore telematico si accedeva a determinate banche dati. C'era pure le ferrovie dello Stato che ce l'avevano, cioè avevano una specie di BBS, chiamiamola così, dove c'erano gli orari dei treni. Mi pare pure i treni principali non c'erano neanche tutti, quelli locali non c'erano, perché richiedeva troppo lavoro andare poi ad aggiornare tutti gli orari su. Mentre il televideo invece serviva sempre un adattatore. Io ce l'avevo sia su Amiga, Televideo, che sul Commodore 64. Commodore 64 era abbastanza lento, su Amiga era un po' più veloce. Su Commodore 64 bastava attaccare con questa interfaccia televideo che andava sempre nella porta cartucce l'antenna, ok? Poi bastava andare sulla Rai o in seguito pure Canale 5, lo Miser Televideo, Media Video si chiamava, e tramite la tastiera si digitava il numero della pagina che si voleva consultare e c'era la possibilità addirittura di andare a stampare questa pagina sulla stampante, sull'MPS 803. Ok, io dico questa di stampante perché è quella che io ho usato di più. Prima di questa dell'MPS 803, come ho già detto nelle altre live, usavo una 6 coscia GP100 VC che è sempre una stampante ad aghi, però l'MPS 803 non solo era più compatta, poi la 6 coscia mi stampava solo in una direzione, quindi quando stampava da sinistra verso destra e poi tornava indietro e stampava un'altra riga. L'MPS 803 era una stampante bidirezionale, ciò vuol dire che stampava in un verso e pure a ritorno, in un verso e a ritorno, quindi era il doppio più veloce, ok? Secondo me l'MPS 803 è stata una delle stampanti migliori prodotte da Commodore, ok? Io l'ho utilizzata tantissimo, sta al garage, secondo me se io la vado a prendere, inchiostro il nastro, quella ancora funziona, sono sicuro di questa cosa. E quindi tramite questa cartuccia e televideo potevi stamparti delle pagine di interesse, che ne so, delle informazioni, perché lì c'erano tutte le informazioni sportive, c'erano informazioni dei programmi TV, c'erano le notizie, principali notizie di cronaca, c'era un po' di tutto su televideo. Non so se ancora esiste a televideo, mi pare di sì. Comunque tutti i sistemi. Io ogni tanto quando vedo qualcosa di bello ve lo faccio vedere, Drax Genius. Chissà se qui hanno parlato anche di Geos, Deliverance. Guardate, quest'opera vale veramente la pena averla. Ovviamente su ogni numero vendo, compro, cerco, trovo. Era sempre diversa questa rubrica, conteneva annunci. Vedete, tra l'altro hanno pure cambiato qui il modulo per partecipare, per inserire il proprio annuncio, special program numero 40, vendo, compro, cerco, trovo. Ecco, io vi consiglio ovviamente di telefonare ai numeri per poter vincere lire 500.000, da lire 500.000 a 1 milione per ogni gioco pubblicato e 150.000 lire per il listato. Attenzione, potete partecipare e vincere, mi raccomando, partecipate numerosi.
allora, Seek, High Patrol, Citadel. Vabbè, io senza che ve li faccio vedere tutti, quest'opera ovviamente essendo una collezione di Special Program era una rivista fatta così, la maggior parte di pagine sono così, diciamo, a righe arancioni e blu, arancione Commodore 64, blu Sinclair ZX Spectrum, e ci sono spiegati tutti i giochi contenuti nel nastro che era allegato. Ok? Guardate che bello. Yes Prime Minister, pure questo me lo ricordo come gioco, Yes Prime Minister. Ma guardate la pulizia di come è stata fatta questa scansione e questa stampa. Guardate. Cioè veramente è qualcosa di spettacolare. Io cerco pure idee qui per poi raccontarvi le mie esperienze. Guardate i Thundercats. Thundercats, il gioco dei Thundercats. Cioè, ecco, Wargames ve l'ho fatto vedere ieri. Wargames vi ho fatto vedere che è una rivista della stessa identica grandezza di questo volume, quindi la stampa che è stata fatta di Special Program rispetta al 100% la grandezza dei fascicoli originali, quindi non è che è stampato in A4 perché magari diventa più grande, no, questa era la grandezza dei fascicoli originali, questa è la grandezza dell'opera, ok? Ve l'ho fatto vedere perché l'abbiamo confrontato ieri, io poi quello l'ho rimesso a posto, quello ci tengo a quello è il numero 1 di Wargames, di questa rivista, ok? Per i guerrafondai del C64, i Magnifici 7, Special Play Games, vedete? Ma era bello perché i pomeriggi, quando uscivano queste cassette, uno si vedeva con gli amici, con i vicini di casa, andiamoci a vedere quello che c'è su sta cassetta, e quindi si andavano a fare tutti i giochi tutti insieme. Era un motivo d'aggregazione enorme. Fast Lane. Erano un motivo d'aggregazione queste cassette, queste riviste. Vedete, qui fanno sempre pubblicità anche a Hit Parade, altri 30 giochi Fast Loading Biturbo, altri 20 giochi, altro numero, altri 20 giochi per Commodore 64 e Spectrum 48K, ma il bello è che poi però i giochi piano piano aumentavano di grandezza, pure quelli che prima erano un file su floppy, e quindi tu su un floppy ce ne riuscivi a mettere 5 al lato A, 5 al lato B, qualche volta anche 10 al lato A, 10 al lato B di giochi. Alla fine ci stavano giochi che erano 2 floppy, lato A, lato B, pieni. Quindi diciamo che ovviamente andando avanti e sfruttando di più la macchina, i giochi occupavano più spazio. Io ho messo qui, vedete? No, devo andare da qua e fare così. Non ci riesco perché c'è lo speculare. Ecco, qua vedete che si sta sfogliando uno dei volumi. Ho voluto mettere questa animazione per farvi vedere poi come è fatto un volume. Quindi lì si sfogliano tutte le 600 pagine di uno dei volumi di Special Program. Ok? Quindi così capite bene come sono fatti. Allora andiamo Tanaka Bis, sentite che nomi, ma pure l'idea di inventare questi nomi, Ticon, Biomax, Rider, cioè questi sono tutti nomi inventati da chi faceva la rivista, perché poi i nomi originali dei giochi non erano questi, comunque. Ecco, per esempio Commando è un altro gioco, non è questo. Qua hanno chiamato Commando questo qua, ma non era questo Commando. Ok? Nebulus, spettacolo. Passenger on the Wind 2. Ma il bello di questa rivista è che è tutta a colori. Morpheus, e poi divenne pure quello di Matrix. Suoni e musica. Ovviamente il C64 ha fatto la storia anche per le caratteristiche audio del suo chip SID, ok? Il chip SID è stato considerato qualcosa di miracoloso perché faceva dei suoni
talmente belli che sono stati ripresi poi in futuro, anche emulati, diciamo, da altre macchine, proprio per la loro particolarità, l'onda quadra, l'onda a dente di sega, cioè ci sarebbe tanto da parlare anche sulle caratteristiche sonore. C'è chi addirittura è riuscito a mettere il doppio SID sul Commodore 64 per dare una parvenza di suono stereo, ok? Di suono a due canali. Il SID aveva quattro voci, se non mi ricordo male, su un canale solo, quindi in monofonico, però riusciva a fare quattro voci contemporaneamente. Cioè era qualcosa di veramente spettacolare. E poi c'era quello che venne definito un bug, che poi venne sfruttato come bug, che gli permetteva di emulare abbastanza bene la voce umana. Quindi il SID anche è un processore miracoloso, e quindi diciamo questo articolo me l'ha fatto tornare alla mente. Vi ho raccontato appunto questo aneddoto. Qui parliamo di XOR, vedete, XOR. Allora andiamo avanti, vedete. Ma comunque tanti complimenti a Giuseppe, perché ha fatto un lavoro veramente eccezionale andando a ripulire tutte queste riviste. Guardate, tutto a fuoco perfetto. Cerchiamo un collaboratore pratico. Oh, se c'è un collaboratore pratico, scrivetegli, pratico di MSX. Se ve ne intendete di MSX, mandategli una mail. No, una mail all'epoca non c'era. Mandategli una lettera affrancata. The Tube. Scrivete una bella lettera, guardate, The Tube. No, veramente complimenti per questo. Skate or Die, quanto ci abbiamo giocato a sto gioco. Skate or Die era un gioco di skateboard, come vedete qui c'era, questo mi pare si chiamava l'Half Pipe o la pipe completa. L'Half Pipe mi pare che era metà, e questa era la pedana dove ci giocavano gli skaters, e questo era il gioco preso proprio da quello che poi divenne pure uno sport, andare sullo skate divenne uno sport. Infatti qui menziona California Games, non so se si legge in neretto. California Games fu uno dei giochi che incluse lo skateboard tra le prove. California Games era una specie di Olimpiadi, chiamiamole così, però con tutte altre prove un po' diverse da quelle olimpioniche. Ok, Rolling Thunder. Su California Games c'era pure di andare con il windsurf, con il surf, anzi senza vela, con il surf, c'era da palleggiare con il sasso, c'era Yogi Bear, l'orso Yogi. Ma vedete la qualità? Cioè io non so se la mia telecamera riesce a rendere la qualità. Cioè non c'è, vedete, il blu è tutto blu uniforme, vedete? Poi tutto messo a fuoco, tutto perfetto, non c'è nulla di sfogato. Io sto sfogliando tutte le pagine, anche se adesso mi devo sbrigare perché siamo già a 40 minuti di live, Adesso saltiamo qualche pagina, andiamo un po' più veloce. SOS, Ports of Call, Strike Fleet, guardate, Strike Fleet. Oh, a me piacque un sacco un gioco che vidi per la prima volta sull'Atari ST, che si chiamava Silent Service. Era un simulatore di sottomarino molto bello, poi uscì anche per Commodore 64. Mamma mia quanto era bello quel gioco, Silent Service. Kickstart. Questo Kickstart è un gioco di enduro, di motociclette, ok? Oh, vedete, due nuove riviste. Qui cominciavano ad uscire delle riviste nuove: Commodore Games 64 e Run Stop Magic Games. Vedete, cominciano ad uscire altre riviste. Grande novità. E questo era già, no, mi sa che era il numero 1, sì. Anno 1 numero 1. Quindi era proprio, vedete il logo di Kickstart, bellissimo, Kickstart.
Risk, ma non è che ve li posso far vedere tutti, poi guardate la pubblicità. Questa era una pubblicità di Special Play Games. E accanto Risk. Marketing a livello massimo qua c'era, eh. E all'epoca stavamo bene un po' tutti perché... Oh, vedi qua, con questo numero una bellissima maglietta in omaggio, sta scritto qui, guardate, qui c'è scritto una bellissima maglietta in omaggio. Sta maglietta chissà chi ce l'ha. 26 giochi, qui siamo arrivati a mettere 26, cominciavano ad utilizzare le cassette da 90 minuti, 45 minuti al lato A, 45 minuti al lato B. Tanto alla fine, io ne so qualcosa, le cassette, io le Sony HF60 le pagavo 600 lire l'una, ok? Le 60. Le 90 potevano costare, diciamo, 900 lire, 1000 lire l'una. Queste riviste, se non sbaglio, costavano intorno alle 7.000, non c'è scritto. Quello mi piacerebbe sapere, mi pare che costavano 7.000 lire, 8.000 lire, una cosa del genere. Vediamo un po' se sta scritto sull'ultima pagina. Aspettate, Special program, no, perché stava scritto fuori. Stava scritto fuori, voglio vedere. No, non c'è scritto. Non c'è scritto quanto costavano queste. Comunque mi pare che costavano sì intorno alle 7.000 lire. E loro ci rientravano perché compravano a stock queste cassette, magari pagavano pochissimo. E quindi diciamo non era un problema mettere le cassette più grandi. Il problema magari era che ci voleva più tempo nella produzione. Solo quello era il problema. Probabile esperimento della SIPE, già. Sono due supplementi unici, questi qua, dici, questi che dicevano le nuove cose. Ma invece la maglietta, Giuseppe, la maglietta, ci manca la maglietta, qua tocca rimediare sta maglietta, in qualche modo. La maglietta del Special Program, la maglietta in omaggio qua. Mannaggia, oh. Mo' rifaccio io le magliette con scritto Special Program. Vado a prendere sta scritta qua gigantesca, la metto su una maglietta, sto a posto così. Ma no, per venire me la faccio per me. Vado su Photosì e mi faccio la maglietta. Ah, i Flintstones. Fred, Wilma, Barney. Vedete, il gioco dei Flintstones. Allora, all'epoca ovviamente si sfruttava il successo di qualsiasi cosa per poter fare anche i giochi. Guardate, Sherlock Holmes, ok? Perché se un qualcosa già era conosciuto, il gioco vendeva sicuramente. Non c'era Dandare, molti lo chiamavano Dandare, Dandare 2. Secondo me si legge Dandare. Famosissimo anche questo gioco. Questo mese nei due, Hit Parade. Computer assassino. Vabbè, io sto andando veloce perché si avvicina l'ora della live, poi diventano troppo. Faccio vedere ancora qualche pagina. Siamo arrivati, cioè io qui sfogliato. Pensate quanto è bella questa collana, quest'opera, perché ci vuole talmente tanto tempo che uno diciamo dice oh io mi prendo questa, così c'ho un sacco di tempo per andarmela a vedere, per andarmela a sfogliare un'altra volta. E ripeto, difficilmente qualcuno di noi aveva tutti i numeri di Special Program dentro casa, difficilmente. Questo è l'unico modo per averli di nuovo su cartaceo, perché in digitale andate su edicola 8 bit e ce l'avete, però diciamo avere in mano un qualcosa è completamente diverso che vederlo in digitale. Guardate, è una sensazione, soprattutto per quelli come me, che il digitale non ci avrà mai la stessa sensazione. Quindi quello che vi dico è prendere quest'opera, perché così ce l'avrete tutti in mano e potrete vivere appieno
il passare del tempo, dei mesi, degli anni, perché qui si parla di anni. Guardate, questo è Arkanoid 2 Revenge of Do, l'altra volta abbiamo visto l'1 di Arkanoid e qui uscì il 2. Visto che ebbe un successo enorme questo Arkanoid, a me piaceva tantissimo Arkanoid, non lo so, mi piacciono questi giochi così, molto semplici, molto. Qui c'era soltanto una bacchetta che sotto che doveva rimbalzare una pallina che andava a distruggere i muri qua sopra. Qui ovviamente scendevano delle lettere che ti potevano dare dei potenziamenti come la possibilità di sparare o allungare la racchetta sotto, chiamiamola così, o addirittura rallentare la pallina in modo che risultava più facile andarla a prendere. Insomma, c'erano tutte lettere che scendevano e che facilitavano poi il gioco. Diciamo che Arkanoid ebbe un successo planetario e anche il 2 ebbe un successo enorme. Ok? Quindi questo è per quanto riguarda Arkanoid. Andiamo avanti, io sfoglio, vedo se c'è qualche altra cosa. Vedete, sullo ZX Spectrum l'hanno chiamato Break, ma era una sorta di Arkanoid, cioè era Arkanoid praticamente. Su ZX Spectrum è chiamato Break. Gothic, guardate, Gothic, ma guardate che è qualcosa di spettacolare. Venom Strikes Back. Allora andiamo avanti, Target Renegade, pure questo ebbe un successone. Target Renegade. Bionic Commando, non è che vi posso far vedere tutti perché andiamo poi troppo lunghi. Jump, Zapper, Explosion, Sophistory, Top Fuel Challenge, Road Blaster. Guardate, Road Blaster, allora faccio vedere questa pagina qua che ha degli screenshot del gioco. Road Blaster. Wargames intanto continuava ad uscire. Wargames che conteneva tutti i giochi di guerra. Io lo sto sfogliando più velocemente possibile. Un'altra, vabbè, a parte Impossible Mission, anche Impossible Mission 2 ebbe un successo enorme. Questo sfruttava quel bago che vi ho detto prima della voce. Infatti nella presentazione subito prima di iniziare il gioco c'era una voce che diceva una frase: Destroying my robots. Era la voce sua. Impossible Mission. Guardate tutti i livelli, tutti i quadri di Impossible. Questo è il 2, Impossible Mission 2. Guardate. L'animazione del personaggio in Impossible Mission fu studiata per un sacco di tempo, perché questo personaggio fu animato talmente bene. Questo era il protagonista, quello che noi muovevamo in giro per le stanze del gioco. E l'animazione fu studiata e adoperata poi in diversi altri giochi, ok? Quindi un po' come il movimento pseudo casuale della pallina in Pinball Dreams, che fu il primo, da cui poi uscirono Pinball Fantasies e Pinball Illusion, ma i Digital Illusion loro registrarono la routine del movimento che si chiama pseudo casuale della pallina del flipper, ok? Perché noi immaginiamo su un flipper la pallina si muove in modo casuale fino a che non incontra un ostacolo. A seconda di quell'ostacolo deve reagire in un modo diverso. Sul flipper reale, se va a prendere uno di quei cilindretti, lì viene schizzata in un'altra direzione. Se invece va a prendere i talloncini laterali, quello hanno una molla diversa e quindi viene rimbalzata in modo diverso. Ecco, quello è il movimento pseudo casuale, perché non è casuale al 100%, ma questa casualità viene influenzata da degli ostacoli, ok? La routine per fare in modo che
questo movimento sia quanto più reale possibile venne registrata dai Digital Illusion all'epoca, ok? E infatti il flipper dei Digital Illusion è considerato quello più realistico possibile. Poi ovviamente negli anni, io vi parlo sempre fino agli anni 90, 95, 96, quando ho seguito io, poi mi sono fermato, non so se adesso i giochi dei flipper, non so neanche se escono ancora sulle console, però diciamo che Gumball, Destroy, Hunter Moon, Red Storm Rising, Red Storm Rising, 2000 pagine dedicate a Red Storm Rising, pure quello fu un titolone, Però voglio vedere se c'è Armalite pure fu, sì, è questo qua. Armalite ebbe un successone a scorrimento orizzontale, come vedete era un gioco spaziale a scorrimento orizzontale, e questa era l'astronavetta che voi guidavate, questa qua. Armalite, bellissimo, ce l'avevo pure su disco io, sia su cassetta che su disco. Guardate, questi sono i vari nemici che dovete distruggere alla fine dei livelli. Bellissimo Armalite, hanno fatto benissimo a dedicare un articolo, eccola qui la navetta, l'astronavetta di Armalite, bellissimo, mazza quanto pesa sto tomo. Ogni mese la migliore grafica del mondo Amiga, vedete? Come vi ho detto, cominciava a trovarsi nelle case l'Amiga ovviamente puntava tutto su quella grafica, e cioè superiore in tutto, sia nel sistema operativo che era il Workbench. L'Amiga era superiore alle macchine dell'epoca in tutto, grafica, sonoro, usabilità, in tutto. Cioè avevano fatto una macchina che la potevano usare i bambini piccoli, perché bastava prendere un floppy, lo mettevi dentro. Parlo per esempio dell'Amiga 500, lasciamo stare l'Amiga 1000 che dovevi mettere prima il kickstart, vabbè. L'Amiga 500 c'era il kickstart sul ROM, quindi ce l'aveva dentro, quindi bisognava mettere il floppy laterale e caricava il gioco, quindi neanche più shift run stop, non c'era da scrivere load, non c'era da premere tasti, niente. Il computer Amiga, quando lo accendevi, si sentiva il tac del floppy che andava, del lettore floppy, dell'unità floppy che andava a cercare il dischetto. Se tu inserivi il dischetto, cominciava a caricare da solo tranquillamente e ti caricava il gioco, mettevi il joystick e già giocavi, era quasi come una console. Però poi se la volevi utilizzare per fare delle cose serie, mettevi il dischetto del Workbench, e già il Workbench, già l'1.2 e l'1.3 erano già molto buoni come sistemi operativi derivati, ovviamente poi erano tutti molto simili a quelli dell'Apple, a quello del Geos del Commodore 64. Ce n'erano tantissime versioni, tutti gestiti a finestre per salvare i file sui dischetti, quindi c'erano le icone, era già qualcosa di innovativo. Poi già col Workbench 2.05 fece dei passi da giganti, col 3.1 io ci ho gestito una BBS, cioè ci facevo tutto, c'era il Pro Tracker che gestiva gli hard disk, perché poi dopo piano sono cominciati a uscire gli hard disk, quindi diciamo che ci fu l'evoluzione. A quel punto cominciò a correre e stare dietro a una corsa così frenetica dell'hardware cominciava a essere molto difficile, e infatti la Commodore commissionò quello che poi chiamò il C65, che non ebbe successo, non fecero in tempo, perché già si era sviluppata l'Amiga, si cominciavano a vedere i primi PC, ma la stessa Commodore produceva dei PC, quindi diciamo che era tutto talmente veloce che purtroppo qualcosa restò indietro. La Commodore soprattutto, con tutto che acquisì il marchio Amiga, pure l'Amiga stessa, col fatto che le espansioni cominciavano a costare tanto, le acceleratrici e cose, i PC costavano sempre di meno, perché l'HPI,
tante marche di PC cominciavano a farli, a sfornarli, la Compaq, erano tantissime le marche di PC all'epoca, ma neanche me le ricordo tutte, senza andare, la Olivetti pure in Italia faceva tanti PC, e quindi la produzione enorme faceva scendere parecchio il prezzo, più ne producevi e meno costavano, ti davano il PC con tutto il monitor. Guardate qua, voglio farvi vedere questo che sicuramente, ecco, Exploding Fist Karate, considerato il miglior gioco di karate. Da questo poi se ne sono nati tantissimi, tutti basati sugli stessi sprite, sulle stesse mosse. Vedete, queste sono le mosse dello sprite, che ebbe un successone pure, Exploding Fist. Comunque dicevo, si stava sviluppando ad una velocità. Ecco, questa è la quarta di copertina, vedete, altri giochi. Qui altri, questa è la prima di copertina, vi faccio vedere la costina, eccola qui, volume 3 di Special Program. Quindi praticamente si acceleravano, cominciavano a uscire i primi hard disk, 20 megabyte, 40 megabyte, 80 megabyte, 120 mega, poi cominciavano a uscire 850 mega, 1 giga e 2, 2 giga e 100, 1 giga e 8, la RAM intanto cominciava ad aumentare, si poteva espandere questa RAM. Vedete, queste sono le prime RAM, ve lo faccio vedere, le prime RAM che uscivano si chiamavano Zip RAM. Queste sono le prime RAM che si mettevano nei 486, avevano questi piedini così sotto, le Zip RAM da pochi kilobyte. Poi cominciavano a uscire le cosiddette le SIM a 30 pin. Poi dopo le SIM a 30 pin uscirono le SIM a 72 pin, da quei pochi mega, 8 mega, 3 mega, no, 3 no, 2 mega, 8 mega, 4 mega, cominciavamo ad avere pure le SIM da 16 mega. Poi uscirono le DIM, che erano quelle più lunghe. Le DIM cominciavano a essere da 8 mega, da 16 mega, cominciavano a uscire i PC con 32 mega di RAM, con la scheda video aggiuntiva che poteva essere migliorata, gli acceleratori 3D, le 3D FX, cioè diciamo quando morì Commodore, diciamo, è proprio da quello. Commodore morì diciamo, fu una concausa. Morendo Commodore morì pure, diciamo, l'antagonista dei PC, e quindi i PC ebbero, diciamo, campo libero per svilupparsi ed entrare in tutte le case. Poi potevano essere utilizzati per la musica, per la grafica, per qualunque cosa. Sti PC uno li costruiva, pure quelli, soprattutto quelli assemblati, li costruiva a seconda di quello che erano le proprie necessità, ok? E quindi piano piano, diciamo, ci fu una corsa che adesso a quanto pare si è un po' assestata. Io già con questo PC, che ripeto essere del 2012 più o meno, è un i5 di prima generazione, ancora ci riesco a fare tante cose. Quindi diciamo che prima, non so se vi ricordate, vi dico questa, poi finiamo la live. Finito Amiga con i processori Motorola serie 68000, che provò non tanto proprio Amiga quanto altri produttori di schede CPU. Questa è una scheda CPU originale di Amiga 4000, questa è la CPU, e qua sotto c'è un 68040, mi pare, sì, qua sotto c'è un 68040. Provarono con i 604E, i PowerPC, ma diciamo non ottenevano quello che si riusciva ad ottenere con i PC. I PC nacquero, ovviamente, lo sappiamo tutti, magari a scuola, chi andava a scuola in quegli anni, c'aveva i 286, i 386, col DOS, con i primi tentativi di Windows 3.11, che era un programma di MS-DOS, che tu lo lanciavi e veniva caricato un programma a finestre per gestire i file, per fare un po' tutto. Però poi piano piano si svilupparono i 486, 486 SX, DX, DX2, DX4. Alla fine era troppo veloce, che come pure la Intel sfornava processori a una velocità enorme. E che cosa nacque? Nacque il Pentium. Da quel momento che nacque il Pentium ci fu la rivoluzione. Dal Pentium 166, 200, con tecnologia MMX, Pentium 2, Pentium 3, Pentium 4, cioè alla fine fu una corsa in pochissimi anni
diciamo in pochissimi anni, in 10-12 anni, uscirono una marea di processori, la AMD che era l'antagonista di Intel, cercava di stargli dietro sfornando processori anche loro sempre migliori, si narra sempre che gli Intel erano più stabili, gli AMD erano più veloci, quindi c'era sempre questa battaglia tra AMD e Intel per quanto riguarda i processori, tante marche di schede grafiche pure come Matrox, come ATI, ne posso dire tantissime, la Nvidia, tutte queste marche facevano schede video sempre migliori, sempre volte a migliorare, e poi siamo arrivati a dove siamo arrivati, dove tutto è digitale. Prima non ci saremmo mai aspettati di avere una televisione che praticamente dentro un PC, smart TV, che fa tutto, si collega in rete, può andare ad eseguire dei file audio, dei file video, cioè veramente ti fa navigare in internet in un televisore, cioè è incredibile quello che abbiamo fatto. Però tutto è partito, io vi dico sempre, da un VIC 20, da un 64, da questi computer qui, da uno Spectrum, tutto è nato da qui, ricordiamocelo. Quindi questa è un'opera anche storica, videoludica, diciamo, sì, perché ci sono giochi, questo tratta principalmente di giochi, quindi questo possiamo dire che è il nonno, il bisnonno dell'attuale PlayStation 5, dell'attuale Xbox, dei giochi attuali, tutto è nato da qui. Piano piano e con pazienza anche queste riviste hanno contribuito nel loro piccolo a far girare l'economia per arrivare dove siamo arrivati, perché alla fine sono tutti passi che richiedono tempo, richiedono dedizione, e quindi diciamo bisogna per forza partire da piccolo così per poi fare una cosa grande, ok? Queste sono tutte considerazioni che fa Renatino De Vita. Abbiamo finito anche questa live, quindi in chiusura di live abbiamo sfogliato il numero 3 di Special Program. Vi ho fatto vedere anche un registratore, chiamiamolo così, compatibile dataset. Questo l'avete visto già in uno degli episodi, mi pare il primo, di Grazie Andrea, perché me l'ha dato il mio amico Andrea. Ovviamente questo, vedete, io ho premuto play, è rimasto premuto play, non funziona questo registratore, andrebbe smontato, tutto pulito, vedete, c'ha dei problemi. Comunque sicuramente magari dal punto di vista elettronico magari funziona, dal punto di vista meccanico va tutto lubrificato. Comunque vi ho fatto vedere l'interfaccia che veniva usata per fare le copie delle cassette, e domani vedremo qualche altra cosa, parleremo di qualche altra cosa sempre che riguarda Special Program, sempre che riguarda queste riviste e quest'opera. In chiusura di live andate a visitare il sito www.edicola8bit.com. edicola8bit.com dell'amico Giuseppe, contiene tutte le riviste degli anni 80 uscite su cassetta per Commodore 64, diciamo quelle che andavano in edicola, quelle che hanno fatto la nostra storia. Io sono del 74, quindi diciamo ha fatto un po' la mia storia, l'ha fatta pure un po' la storia di mio fratello, che è cresciuto, lui è del 78, quindi è cresciuto un po' insieme a me. Io ero patito di questi Commodore 64, amica, c'avevo un sacco di computer dentro la cameretta mia, piccolina cameretta, c'avevo 3-4 computer, alla fine non mi ricordo più neanche quanti computer c'avevo, quindi sono sempre stato un patito di elettrica, elettronica e di computer. Quindi Star Wars Store sta passando qui, se riesco a farvelo vedere. Star Wars Store è il mio sito dedicato alla galassia lontana lontana, dove troverete non solo notizie ma anche i link a tutti i prodotti in vendita su Amazon per quanto riguarda la galassia lontana lontana e il mondo di Guerre Stellari. Legolando.it è un altro sito dedicato ai Lego. Prossimamente, non so quando, andremo a montare dei Lego, quindi seguitemi. Penso che farò il montaggio in diretta, anche se poi magari la diretta la cancello se vedo che è troppo lunga, e farò un time lapse come ho fatto anche per lo shuttle che sta in quella vetrina lì. Lo vedete? Questo è lo shuttle di Lego. Se cercate sul mio canale
trovate un time lapse, una cosa veloce per quanto riguarda il montaggio di quello shuttle. C'è renijstore.it dedicato interamente alla musica, quindi giradischi, mixer, piatti, mixer, tutto quello che vi serve per ascoltare la musica lo trovate su quel sito. C'è anche il mondo del vinile.it, che è dedicato interamente ai vinili e a tutto quello che diciamo tutte le tipologie di vinili che sono in vendita su Amazon, quindi categorizzati e divisi, ordinati proprio per tipologia. L'ultimo, ma non meno importante perché è il principale, è appunto classe74.it. Classe74.it è un insieme di link ad Amazon e anche a pagine di Amazon di non facile reperibilità. Detto questo, io vi ringrazio di essere stati anche questa volta con me. Vi faccio rivedere, diciamo, le 3 copertine di dove siamo arrivati. Questo è il volume 3 in chiusura, volume 3, così li rimetto pure a posto. Volume 3, volume 2, e volume 1. Ok? Volume 1. Questo è il volume 1 di Special Program. Ok? Detto questo, io vi do appuntamento a domani, sempre alle ore 10, per sfogliare il volume 4 di quest'opera. Vi ricordo che tutti i link che vi servono per acquistare quest'opera li trovate in descrizione del video YouTube. Ok? Detto questo, io vi saluto, vi auguro una buona giornata. Sono le ore 11:09 di questo 11 gennaio 2023. Ok? Oggi è mercoledì, quindi buona giornata a tutti, buon proseguimento di giornata e ci vediamo domani. Grazie a tutti, alla prossima.